Sono Maurizio Agamennone, attualmente sono professore di etnomusicologia all'Università di Firenze, Dipartimento Sagas, ma ho cominciato la mia carriera di professore universitario, professore a contratto di etnomusicologia proprio a Venezia, proprio grazie a Giovanni, nell'autunno del 94, e ricordo di averlo incontrato per la prima volta con il suo incedere lento, che un po' affannoso, in Campo San Polo, perché non sapevo come raggiungere Ca' Bonvicini, che era il luogo dove all'epoca, moltissimi anni fa, si tenevano i corsi degli insegnamenti musicali e teatrali dei diversi corsi di laurea, e dove avevano luogo questi insegnamenti nel Dipartimento veneziano. Per me Giovanni è stato come un fratello maggiore, non un padre culturale, un padre spirituale, perché la distanza anagrafica non era tale, ma soprattutto per il rapporto, il rapporto fra pari che immediatamente è riuscito a instaurare, anche se io sapevo quasi nulla rispetto alla sua grande erudizione. Il rapporto fra pari, un rapporto di confidenza, di rispetto reciproco e di curiosità reciproca. Anche questo lo trovai come un tratto psicologico molto, molto poco frequente e molto attraente. Un aspetto interessante che pure mi viene in mente è il mio imprinting morelliano nei primi 2 anni di insegnamento a Venezia, 94, 95, 95, 96. Io all'epoca ero professore al conservatorio in una regione dell'Italia centrale, ma andavo settimanalmente a Venezia. Ricordo le uscite dal sede di Ca' Bonvicini verso le 7, quando la didattica finiva, insieme con lui e altri colleghi che qui non cito per evitare di non ricordarmi qualche nome, tutti colleghi molto interessati al dialogo fra di loro, a cui a un certo punto decisero di associare anche me, ma io ero presente soprattutto come colui che ascoltava. Un dialogo di altissimo livello su questioni molto interessanti, molto importanti, che riguardavano spettacoli allestiti a Venezia, ma questioni anche piuttosto rilevanti dello scenario musicale, teatrale e anche cinematografico contemporaneo, con degli scambi ravvicinati fra alcuni di loro su aspetti di dettaglio estremo che evidentemente nascevano da una conoscenza di primissima mano. Questo tipo di deambulazione dialogica avveniva naturalmente facendo il giro dei baccari dopo la chiusura del dipartimento. In quelle occasioni pagava sempre Giovanni, ha sempre pagato lui, e si adombrava se per caso qualcuno faceva ma questo è un comportamento noto, se per caso qualcuno faceva il gesto di mettere mano al portafoglio. Durante queste deambulazioni serali i colleghi parlavano di cose importanti, io all'inizio capivo pochissimo, sapevo pochissimo, ma invece ho imparato tantissimo. Nel giro di forse 1 anno o 2 avevo accumulato una quantità considerevole di informazioni, di fatti, di notizie, di valutazioni su personalità, ehm, anche su alcuni aspetti riservati di tale o tal'altra personalità, ma naturalmente anche su testi di particolare importanza, che alcuni di questi peraltro avevano avuto il battesimo proprio veneziano, il Rex Progress di Stravinsky e così via. E ascoltando Giovanni e i colleghi che discutevano fra loro, io ho imparato tantissime cose e ho messo insieme un repertorio di notizie, fatti, informazioni, che poi mi è servito, sostanzialmente ho campato di rendita, elaborando eh, personalmente, seguendo piste poi personali, ma su quel tracciato condiviso con Giovanni e con questi magnifici colleghi veneziani di allora. È passato moltissimo tempo, ma i frutti i semi gettati allora per me hanno dato frutti particolarmente importanti. Grazie. Ripensare agli anni vissuti a fianco di Giovanni Morelli
significa lasciare riaffiorare pensieri di intensa vitalità, perché quel tempo coincide con la volontà di mettere in pratica tanti progetti, sia sul piano della didattica universitaria, sia su quello delle iniziative culturali. Per lo più erano idee suggerite dalla misteriosa fantasia di Giovanni, che sollecitava la collaborazione di tanti di noi. L'idea si manifestava e poi seguiva un percorso fluttuante, mai prestabilito. Si agiva, insomma, in modo attivo, sull'onda delle situazioni e delle condizioni. È solo a ricordare, per esempio, la miriade di progetti di formazione degli studenti sulla base dei fondi europei e fuori dalla istituzionalità, che diventa una vera e propria mappa di azioni intensive che hanno cambiato il modo di studiare e di agire di molti giovani. Ma il meccanismo messo in atto da Morelli si rigenerava in maniera instancabile. Ecco, mentre si agiva, si immaginava già il passo successivo. Eppure tutto ciò esulava dal semplice rapporto lavorativo, perché si viveva quotidianamente in modo totale. Si analizzava il mondo, lo si parodiava. Il gioco delle rime, per esempio, è stato per molto tempo una costante. Si agiva, insomma, fino al momento del calice di vino il sabato mattina in un baccaro. Non ci sono stati confini disciplinari e tantomeno intellettuali. La sperimentazione era per Giovanni un sistema permanente, un gioco serio, utile e infinito. Come si fa a descrivere tutto ciò, oltre le parole? Come si fa a dare il senso di una esperienza che intorno a quella personalità, quella di Giovanni, si irradiava e coinvolgeva davvero tante persone, tutte diverse, una dall'altro, eppure tutte grate al genio, alla sensibilità, alle attenzioni di Giovanni. Mi è stato chiesto di fare questo video per ricordare il professor Morelli, con cui ho studiato all'università. Vorrei soprattutto condividere l'idea non tanto di ricordare un momento magari della vita mia universitaria, ma condividere l'idea di una presenza più che di un ricordo del professor Morelli. La presenza in quanto le sue lezioni mi hanno sempre trasmesso, oltre all'approccio allo studio che potesse essere un approccio aperto alla possibilità sempre di un qualche cos'altro che si poteva intravedere, che si poteva intuire, ma l'approccio alla vita. Sembrerà un po' banale, ma non lo è per me, perché il professor Morelli ha trasmesso grandissimi valori attraverso le sue lezioni, secondo me, e questo è quello che porto sempre con me. Con Giovanni Morelli ci siamo conosciuti verso la fine degli anni 70 e abbiamo proseguito per tanti anni un rapporto che era un rapporto di carattere culturale, un rapporto di scambi, naturalmente scambi più da lui verso di me e nel luogo dove ho potuto lavorare, e poi anche di amicizia. Mi piace ricordare, prima di parlare un po' dei contenuti in questa stanza dove una volta siamo costretti, io ed Ida siamo riusciti a tenerlo a cena. Gli avevo preparato, mi ricordo quella volta,
un piatto di riso e zucca che a lui piaceva, ed era venuto qua perché avevamo il gatto ammalato, e il gatto ammalato non riuscivamo a fare le punture e purtroppo la veterinaria non veniva, e lui pronto intervento era venuto qui e ci aveva salvato questo primo gatto, e poi era venuto qua 2 o 3 volte, e questo è, come dire, uno dei tanti aspetti di Giovanni, perché non soltanto era un importantissimo, un grande musicologo, un grande musicista, ma era un uomo veramente straordinario per generosità, per intelligenza, per cultura, per affabilità. Diciamo che tutti quelli che sono succeduti alla Fenice hanno trovato in lui momenti di ispirazione, momenti di conforto per le scelte culturali. È stato veramente una grande osmosi tra quella che stava cominciando ad essere una scuola di musicologia a Venezia, e che aveva in lui un protagonista, e uno scambio con coloro i quali dovevano costruire dei programmi di carattere teatrale, di programmi di carattere musicale, e dovevano operare delle scelte che trovavano sempre in Giovanni un interlocutore straordinario. Ci sono tanti ricordi, ad esempio quando sono state fatte le 2 edizioni di Butterfly, la Roll dello Stifelio, e poi la versione ritmica che ha fatto di Hansel e Gretel, ma tantissime altre cose, la capacità che aveva di illuminarci su quello che erano, grazie alle relazioni che aveva in tutto il mondo, ai risultati e gli aggiornamenti della musicologia e degli studi musicologici, che noi potevamo, ancora in un momento in cui non c'erano ancora delle collane editoriali come ci sono adesso, la possibilità in internet di trovare praticamente quasi tutto quello che può essere utile. Ecco, allora qui a Venezia, ma non soltanto alla Fenice, immagino poi le altre istituzioni tipo la Biennale, si poteva pubblicare, si poteva mettere a disposizione di studiosi, studenti, appassionati, tante nuove ricerche, tanti risultati. C'è un episodio. Giovanni era un musicologo preciso, una persona molto seria, era come tutte le persone che si occupano di questo tipo di attività scientifica, era non soltanto puntuale, ma era anche molto puntiglioso, però aveva in sé una capacità di trasformare la sua cultura, la sua grande cultura, anche in qualche cosa di ironico, di autoironico. Una delle più interessanti collaborazioni che ho potuto sviluppare con lui, e cui grazie a lui, la sua generosità, ho potuto essere partecipe, è stato quando nel 1983 cadeva l'anniversario centenario wagneriano in pieno carnevale. Allora si fece un lavoro sul Parsifal, che venne messo in scena allora alla Fenice, e si costruì assieme all'allora direttore artistico Maestro Gomez e una parte dei contributi collaterali che facevo con Giovanni, uno spettacolo che desse anche la possibilità di avere un qualche cosa di ludico, diciamo così, di fronte alla serietà delle opere, dei concerti di musica wagneriane che necessariamente devono essere eseguite. E così già avevo in mente di costruire questo libro, che io spero che tutti abbiate la possibilità di leggerlo, perché è un libro che mette assieme una straordinarietà di cultura, vastità, che va dal cinema, dal teatro, dalle arti visive, dalla prestidigitazione, da tantissime altre forme di spettacolo, ed è un pastiche geniale, scritto interamente a Giovanni, naturalmente non sotto uno pseudonimo di una musicologa. E allora diciamo così, con Giovanni lo provocai. Giovanni era anche medico, sicché conosceva la chimica, e lo provocai e gli dissi: ma Giovanni, perché non facciamo anche una cosa con i profumi? E non gli avessi detto, dopo un po' di giorni arrivò con le formule. Naturalmente per me era più facile leggere il sanscrito che le formule chimiche, ma non dovete preoccuparmi, perché assieme a Giovanni
Giovanni costruì e facemmo assieme, io cercai di acquistare le cose che lui mi diceva, ma costruimmo una serie di profumi che, come in una specie di decadente estetica wagneriana, noi usammo per l'idillio di Parsifal Idil, che con le marionette venne messo in scena alle Sale Apolline. E mi ricordo che Giovanni, dopo aver fatto i profumi, li annusammo assieme, li cambiava, erano profumi abbastanza pesanti, come era evidentemente allora nel naso, nel cosiddetto naso wagneriano, ma erano coerenti, e di tutti questi profumi vennero pubblicati in questo libro, che non è solo un libro di naturalmente chimico, ma un libro straordinario per ricchezza e anche per capacità di scrittura, come era Giovanni, che dicevano che aveva una scrittura difficile ma una scrittura straordinaria. E mi ricordo questo episodio che Giovanni durante il Parsifal Idil con le marionette e Sale Apolline spruzzavamo i profumi, diciamo, tenendo conto di quelli che erano i momenti dell'azione scenica di questo spettacolo di marionette, spruzzavamo di diversi profumi in mezzo alla sala. È una cosa che fece un po' il giro del mondo dei giornali. Io allora anche ero all'ufficio stampa, per cui lo feci girare questa notizia, e diciamo che fu un evento vero, culturale, un evento di ricostruzione di cui se ne parlò molto, e dovrebbe insegnarci ancora oggi quello che è la filosofia degli eventi culturali che si possono fare sulle basi storiche, sulle basi di ricerca, e un po' lo spirito di Giovanni. Allora, io ho conosciuto il professor Morelli grazie all'introduzione, cioè mia mamma mi ha fatto conoscere il professor Morelli, che in realtà mi diceva solo che era un professore di musica, quindi non voleva dire tutto, non voleva dire niente. Poi negli anni, frequentando Ca' Foscari, ho capito di cosa si occupasse il professor Morelli. L'episodio che mi ricordo di più è che una volta, allora, io condivido la passione del gruppo irlandese U2 con un amico che lavora in Fondazione Cini, e in Fondazione Cini lavorava anche il professor Morelli. Abbiamo avuto l'occasione di incontrare il cantante di U2 Bono a Venezia nel settembre 2001, e questo mio amico si è fatto stampare la foto e l'ha attaccata in ufficio. Se non che il professor Morelli va in ufficio da questo mio amico e vede la foto e guarda la foto e dice: ah sì, io lo conosco quello, certo. E mi dico, certo, è Bono il cantante di U2. No, quello accanto è il ragazzo che lavora da schiavi, e indicava me. Questo per dire com'era il professor Morelli. Questo è il ricordo più importante che ho di lui. Poi io, avendo frequentato Ca' Foscari con il TARS, poi lui è stato anche il mio correlatore assieme al professor Morelli e al professor Rizzardi, con cui ho fatto una tesi sul concerto di Pink Floyd a Venezia, e insomma lui mi ha supportato in questo molto, devo dire. Nel dialogo epistolare che ho intrattenuto per tanti anni con Giovanni online, ci sono alcuni frammenti poetici che ci siamo scambiati, e adesso ne utilizzo qualche frammento. 2001, Giovanni: stazioncina addormentata, non ti desta il campanello? Le finestre son serrate ed è chiuso anche il cancello. Niun discende, niuno sale, tutto intorno resta uguale. Quasi 50 anni prima, un altro suo frammento che mi ha utilizzato, mi ha recuperato dopo. C'è una barca in mezzo al mare, con le vele gialle e blu, fino a lei vorrei volare, ma le ali hai? Non le ho più. E dal 58 estrae quest'altro frammento. L'onda va, l'onda viene, come il male e come il bene. L'onda viene, l'onda va, quando mai si fermerà? Nel 59, quando cadono le foglie, tra le piante brulle spoglie, vi appare la speranza, se è finita la vacanza.
Ogni giorno ed ogni sera, pur ritorna primavera, pian pianino col far del dì, ed è ben che sia così. E infine nel 56 mi estrae quest'altra sua poesia, il nostro Giovanni. Libellula iridata, breve è la tua giornata, ma tu la vivi intera e non chiedi di più, è sempre primavera, laddove voli tu. Da parte mia, questo piccolo ritratto che descrive Giovanni in treno e che gli ho mandato nel nostro carteggio. Gatti, gattesei, cats, gatti, gattesei, cats, treni, concorsi, moduli, treni, concorsi, moduli, albe, insonnie, bozze, albe, insonnie, bozze, giardini, spray, ossi, giardini, spray, ossi, verbali, spartiti, email, verbali, spartiti, email, insonnie, Andrea, respiri, insonnie, Andrea, respiri, tesi, suoni, scadenze, tesi, suoni, scadenze, paure, sorrisi, sussurri, paure, sorrisi, sussurri. Ciao Giovanni. Sì, ricordi di Morelli, ne ho vari. Sono stato molto contento di ritrovarlo a sciabattare lungo le Zitelle quando andavo a lavorare là, e per me è stato come un ritorno al passato, perché l'ho sempre visto come una specie di maestro zen giudecchino. E questo ricordo, quando sono andato a fare un corso con dei luminari a Brescia, si è parlato del più e del meno senza arrivare a una soluzione, finché lui l'ultimo minuto dell'ultimo giorno si è alzato in piedi, ha detto: state attenti, perché tante volte crediamo di aver trovato l'iceberg e invece abbiamo trovato la balena bianca. Nessuno ha capito esattamente cosa volesse dire, però c'è stato uno scrosso di applausi che mi ha fatto pensare: grazie Morelli per esistere e per portare la semplicità dove il mondo vuole essere complesso. Grazie. Ho già ricordato la figura di Giovanni Morelli e il primo incontro che ebbi con lui nel 1978 in una delle aule della Università San Sebastiano di Venezia, nel necrologio che ho scritto poco dopo la sua scomparsa nel 2011. Al tempo io ero uno degli studenti di un altro grande personaggio dell'Università veneziana di quegli anni, che era Francesco Orlando, e abituato al rigore, alla sistematicità, all'approccio sempre per così dire sistematico che Francesco Orlando diffondeva come esigenza anche didattica presso i suoi allievi. Ricordo il grande stupore misto anche ad una componente di sgomento di fronte all'argomentare erratico e labirintico, sempre ironico di Giovanni durante i suoi primi corsi, che frequentai tutti durante il periodo della mia formazione presso l'Università Ca' Foscari di Venezia. Ecco, per me Giovanni Morelli fu un punto, divenne man mano un punto di riferimento inscindibile, per così dire, dall'homme système, come amava definirsi Francesco Orlando, e in rapporto con lui, perché fu l'altra faccia della medaglia, la possibilità di coniugare due
approcci così antitetici come quello di Francesco Orlando e di Giovanni Morelli è stato il grande cruccio, per così dire anche un po' il conflitto interno della mia formazione, ma furono entrambi due fari per me, fari lo dico in senso bodleriano. Ebbene, in quel necrologio ricordai come la figura di Giovanni Morelli corrispondesse anche a un momento magico della musicologia italiana che nella prima metà degli anni '80 conobbe un lancio e uno slancio abbastanza irripetibili, che poi si rivelò anche un lancio e uno slancio, ahimè, abbastanza effimero. Ebbene, in quell'occasione scrissi questo che vi sto per leggere. D'altra parte, erano quelli anni in cui la musicologia italiana conobbe un formidabile lancio internazionale. Il terreno era stato preparato da studiosi e docenti autorevoli e cosmopoliti come Nino Pirrotta e Pierluigi Petrobelli, cui seguì a ruota, con uno spirito innovativo e un'energia entusiasmanti, quella che ci appariva allora come una vera e propria trimurti musicologica: Lorenzo Bianconi, Giovanni Morelli, Thomas Walker. Nel 1987 il 14° convegno della Società Internazionale di Musicologia si svolse a Bologna, presente Karl Dalaus, tanto per fare un nome, e nello stesso anno uscì per l'EDT La storia dell'opera italiana, a cura di Lorenzo Bianconi e Giorgio Pestelli. Ad entrambi i progetti partecipò naturalmente anche Giovanni. Poi le cose andarono diversamente. La storia dell'opera italiana, di cui uscirono solo i volumi 4, 5 e 6, si interruppe. Il momento magico era finito. Nel pensare all'esempio formidabile di Giovanni Morelli nella mia formazione, sono tantissimi gli aneddoti particolari che potrei ricordare. Naturalmente non parlerò della sua attività di studioso, di musicologo, che è patrimonio della cultura italiana ed europea, di cui altri possono parlare assai meglio di me. Io tutta la vita ho fatto l'insegnante a diversi livelli, ed è di questa particolare attività di Giovanni Morelli che vorrei ricordare qualcosa. Io ho seguito 6 corsi con Morelli, ho fatto 6 esami, ho sostenuto 6 esami, poi naturalmente è stato mio relatore alla tesi di laurea, e ho frequentato a cavallo fra gli anni 80 e 90 Ca' Foscari. Dicevo, sono veramente tanti i ricordi della sua cultura, della sua scienza, ma soprattutto della sua umanità e della sua straordinaria qualità come didatta, come maestro vero e proprio. E ho frequentato in quegli anni, dicevo, tutti i corsi di Giovanni Morelli erano organizzati in forma seminariale. Eravamo un numero ristretto perché erano corsi che si sapevano particolarmente impegnativi per la densità, per l'intensità di presenza del suo magistero. Eravamo riuniti intorno a un tavolo e questo dava una straordinaria possibilità di dialogo, di confronto con il maestro, nell'ascolto commentato, nell'analisi delle partiture, e anche appunto in un dialogo costante che si apriva anche a altri aspetti. Dicevo, tante cose mi sono rimaste dentro, mi rimarranno dentro per sempre Giovanni Morelli, ma una frase in particolare la trovo molto importante, ed è questa: all'esame non voglio di ritorno quello che ho detto io. Ecco, no, forse l'obiettivo più alto è si può proporre un professore, un maestro, un insegnante, riuscire a
costruire nei suoi allievi una serie di abilità, di competenze che poi danno vita a una ricerca originale. E questi erano gli esami. Con Giovanni Morelli c'era sicuramente una parte generale di studio sui libri, ma la parte più importante era l'esposizione della nostra ricerca. Sulla base di quello che lui ci aveva insegnato, noi costruivamo un nostro particolare punto di vista sull'argomento che era l'impianto del corso. Ecco, ma non voleva di ritorno quello che aveva detto lui, anche perché nessuno di noi sarebbe mai stato in grado di arrivare a quei livelli. Ma trovo che questo sia l'esempio, ripeto, di un grande maestro che resterà per sempre. Buongiorno a tutti. Io sono Giada Viviani e sono ricercatrice di musicologia presso l'Università di Genova, ma ho compiuto la mia formazione a Venezia, a Ca' Foscari, sotto la guida di Giovanni Morelli. Sono stata fra i suoi ultimi allievi in termini anagrafici. Per me, devo dire, è molto difficile parlare di Giovanni Morelli, anche se sono passati ormai 10 anni dalla sua scomparsa, in quanto è un'assenza che percepisco in maniera ancora molto intensa e molto dolorosa, ma allo stesso tempo ha una presenza molto viva e molto importante nella mia quotidianità di studiosa e di persona. Questo perché il suo magistero, sia espresso attraverso le sue pubblicazioni, sia nelle sue lezioni all'università, era caratterizzato dal fatto di lanciare degli impulsi, degli stimoli, lasciare dei semi in chi lo ascoltava o in chi lo legge ancora oggi, che molto spesso non vengono compresi subito, ma rimangono e germogliano a distanza di molti anni. Per cui capita che anche adesso, quindi 15 anni dopo la fine del mio percorso accademico a Ca' Foscari, mi ritrovi all'improvviso a pensare, oh, caspita, quella volta aveva detto quella cosa e mi è di stimolo ancora oggi per le mie ricerche, anzi mi rendo conto di non averlo ancora recepito fino al momento attuale. E lo stesso avviene con i suoi scritti, quindi il suo è un insegnamento, un porsi in dialogo, uno stimolare il lettore e l'ascoltatore e lasciare delle idee che poi maturano e portano il suo lettore o i suoi allievi a elaborare poi delle ulteriori idee sulla base di quei primi stimoli. E in questo, secondo me, consiste, almeno per quanto mi riguarda, il suo lascito più prezioso, perché non si tratta di un semplice trasferimento di conoscenze, ma di portare la persona stessa a compiere un percorso e poi a proseguire con le proprie gambe. Un altro aspetto che ci tengo a sottolineare, perché è quello che forse mi ha più colpita come sua allieva, è il profondo senso etico che aveva Giovanni Morelli sia da un punto di vista professionale sia da un punto di vista umano. Alla base dei suoi studi e anche delle sue provocazioni, in realtà c'era un lavoro estremamente rigoroso, estremamente approfondito, segnato da un'autocritica anche crudele alle volte, uno studio che poneva in discussione ogni dettaglio. E credo che a noi allievi abbia insegnato soprattutto questo, cioè non accontentarsi, ad approfondire, a cercare di scendere sempre di più sotto gli strati superficiali, a porre in discussione tutto, anche la scelta degli aggettivi nella stesura poi di uno scritto,
E perché solo se si conosce un argomento in maniera molto seria, molto approfondita, si possono poi guardare gli oggetti da prospettive diverse e si possono anche azzardare delle prospettive originali. Dal punto di vista invece umano, Morelli mi ha colpito fin dalla prima volta che l'ho conosciuto, quando ero ancora al liceo, per il rispetto, il sincero rispetto che aveva nei confronti delle persone, al di là della loro posizione sociale e posizione accademica. E questo noi a lezione lo vedevamo, posso dire praticamente tutti i giorni, nel modo in cui si rapportava a tutte le persone attorno a lui. E un'altra cosa che mi ha molto colpito era il fatto che lui giudicasse anche gli studiosi, i suoi colleghi, non solo dal punto di vista professionale, ma anche dal punto di vista umano, per questa idea che noi siamo delle unità indissolubili, non possiamo essere solo degli studiosi, siamo delle persone ed è un nostro dovere cercare di dare il meglio di noi sotto tutti gli aspetti.